Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo Ok, ciao a tutti ragazzi, benvenuti nel nuovo video e oggi giocheremo a Extreme, aspettate come si chiamava, scusate, Extreme Car Driving. E sì, giocheremo questo gioco per oggi, per questo video. E sì, scegliamo la macchina, prendiamo una Lamborghini, dai, ci sta. Questo gioco è così ragazzi, ci sono macchine per guidare. E sì, oggi ragazzi farò questa challenge che si chiama se fai un incidente il video finisce. E sì, iniziamo subito. Io devo guidare e quando farò un incidente dovrò smettere, deve finire il video, cioè. Spero di non perdere già, perché non è che io sappia così bene guidare. E sì, guidiamo. Vai, vai. Oh, attenzione. Ok, per fortuna. Andiamo di qua perché qua ragazzi queste macchine... Ah, quanto sgomma questa macchina. Queste macchine qua ragazzi... Queste macchine qua non sanno guidare, guardate come guidano. Non vedono, vanno solo per strada. Io sto facendo il più possibile, ma super difficile perché questa macchina Lamborghini sgomma tipo tantissimo. E devo stare attentissimo. Ok ragazzi, fate finta di niente, fate finta che non è successo niente per quell'incidente. Ok, anche questo, ok, ora seriamente. È che questa macchina sgomma... Ok, questo non era un incidente. Vai, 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 veloce. Ok, dove sono entrato? Fermi tutti. Andiamo di qua anche tanto. Oh, attenzione al palo. Bene. Di qua, attenzione alla macchina. Ok, andiamo. Oh, non va più. Bene. Ragazzi, ora farò la cosa più impossibile. Sgommerò tipo tantissimo. Guardate qua. Prendo tutta la velocità. E ora farò questa cosa. Farò un giro, come si dice. Ok, guardate, aspettate. Ok, guardate. Ok, ho fatto un incidente. Bene ragazzi, il video finisce purtroppo. Ho provato l'impossibile, ma ho fatto l'incidente almeno 3 volte. Quindi sì, ma volevo che il video si allungava per questo. Se volete altri giochi ragazzi, scrivete nei commenti se sono disattivati, se sono attivati. Se no scrivetemi in un mio altro video così vecchio. Sì, farò qualche video anche di Extreme Car Driving. E sì, lasciate un bel like se il video vi sia piaciuto. Iscrivetevi al canale, attivate la campanellina per non perdere nessun video. E io e la mia Lamborghini vi salutiamo. E sì, ciao ragazzi.